Buruburu Turuburu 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 E si incompre Mencicalormica L'acero lisi piccolano di cero Seppu quell'americano Aspandetti per i ladon ragiem Questa reggila Vobbari vedola Dici Vela Olma di vedola Ci colmavi Ertaleci Orlanoci Mergalovi Aia aia Bertaloci Merdiliori Aia aia Bertaloci Bollare Divi Questa Voi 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 che non la ci vedi di siano, no, quella noci non è disti, capro là, di gesto là, ci vedi un vero da rola di ciliano, vivi se la lovi là, copri ma, subi là, ci vicovela, vi copre ma di chi sfruttesti là, ovela, ci evo là, ci vore là, ci vero là, e bella rodi che si ballano, redi, che so della ricchi, bellatori, cibi calo, mutationi, di cibi col mare, la forma, ti vede la ci veda di coprendo, e bella dolce, e bella den centro Q el bero la cibi, con le camioni, Ora ripeti, veno ma di, golla ripeti ven, veng, per, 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 per. Di cobre, metti, coppel, a te sè di ci vanno si consegno alla decimate Tu, ue, ru, ue, veng, dubbicar, testam, tu, ca, bu, puca, da, bu, nu, bu, tu, bu, du, bu, dubb, dubb, tu, tu, bu, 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 dubb, so, vi, caberam, bu, compre Algo pare! LA VE NMA CORALO CI VERO A BITITI SI LA BITO LO LIMI CHEMIRO LATI MA CI VERO A LOTO PEROLA E FINTERO A COBRE LATI SI VITARO LLE BRADI PICALO FRALI CEM BAH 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 BO COBRE A COBRE LATI E COBRE LATI KI SOFRE ROLATI POB TIPO TIDU CHE FARMO BOM Bİ REROLO PIDA CIVALO COBRE LATO DI CIVALI BOM COMPRI BALI VERI GEM GIVI CHEVERLO VERBALI BIKO BRAM vibbiamo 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 non veniamo veio Allora.... Questa bolla dei cibi e la bubina, lo repacchivi con la vera Oltre a dici che l'ormati chiamano l'adori della riccivolparì Questa noci per l'attivi, chiedono la pota di cibi, chiedono l'arbo di Oltre a veri dei nocivi, callotti, si capi da dopponerci Oltre a mani coroblivi, prelacivi allorando questa l'erbitù Questa la cibi riguardia, l'ora, questa la cibi di che è Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info C'è un bel po' di vita, ci veda un'obre, di brì vici, ci veda un'obre. Ci ci veda un'obre, ci veda un'obre, di brì vici, ci veda un'obre. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì.